Ciao e benvenuto o benvenuta in questo tutorial nel quale vado a presentare rapidamente questa web app che ho ideato e realizzato per raccogliere i dati e gestirli nel corso del tempo relativamente agli indicatori del bilancio aziendale. È una web app la cui interfaccia può essere visualizzata in tutte le lingue del mondo, scegliendole da questo menu perché questo corso ha i sottotitoli in diverse lingue e è una web app molto semplice da utilizzare, come vedremo nel corso delle varie lezioni. In una web app come questa, così come all'interno di un software, per capire il suo funzionamento bisogna innanzitutto metterci dei dati e servono tanti dati veramente per capire come funziona, cosa che all'inizio potrebbe essere fastidioso fare. E quindi ho previsto innanzitutto all'interno del linguaggio di programmazione un dataset che può essere inserito e poi completamente rimosso, dati di esempio, dati di fantasia, che quindi quando ci verranno messi i dati veri del bilancio vanno sicuramente tolti. E quindi andiamo subito a metterli dentro cliccando su Dataset Insert, ok, ed ecco che è stato caricato questo set di dati che prevede 6 anni di bilancio dal 2020 al 2025. Come vedi, la web app si è subito popolata, sono stati subito calcolati gli indicatori che sono 12, non sono tantissimi perché è una web app pensata per la piccola e media impresa e quindi non ho voluto inserire tantissimi indicatori perché poi dopo c'è l'onere di andare a cercare tantissimi dati per calcolarli. Ci sono quelli più importanti, quelli che veramente fanno la differenza se tenuti sotto controllo per una corretta gestione aziendale perché il management possa disporre delle informazioni necessarie per prendere delle decisioni utili e proficue per le azioni aziendali del medio-lungo periodo, per le decisioni strategiche. Quindi come vedi si è popolato subito tutto l'ambiente, qui abbiamo tutti gli indicatori, sotto abbiamo i grafici, ora non entro nel dettaglio, qui c'è anche quello ad istogramma, i dettagli poi li vedremo lezione per lezione. Poi abbiamo la tabella dei bilanci dove tutti i dati che sono stati inseriti hanno creato questa tabella con tutti e 6 anni, con tutti i 6 anni dei bilanci che sono stati inseriti e con tutte le voci di bilancio. Qui già noti qualcosa che può attirare l'attenzione, cioè delle scritte in rosso che lampeggiano. Ecco, questi sono i valori che il programma, in base ovviamente al sistema di programmazione che è stato impostato, ha reputato critici e quindi li segnala. Poi vedi anche tutte queste i che ci saranno anche in tutte le altre sottomaschere di questa web app, dalle quali possiamo andare ad aprire delle schede informative, qui per esempio in relazione alla voce del bilancio crediti. Qui compaiono anche quando il valore è critico e quindi qui possiamo andare ad aprire una scheda, qui dovremo dire di cosa si occupa la nostra azienda soltanto la prima volta, supponiamo servizi, clicco su ok e a questo punto parte una ricerca sul web che genera una scheda che mi parla della criticità e poi mi va anche a dare dei suggerimenti qua giù in fondo su come risolverla. Poi, come vedi, ci sono anche dei suggerimenti sulle cose e gli ambienti che si possono creare su Microsoft 365 se ci sono da creare degli ambienti di raccolta dati ulteriori per risolvere la criticità, ma anche questo lo vedremo nel dettaglio in un'apposita lezione. Poi abbiamo la scheda degli indicatori che ovviamente sono la conseguenza dei valori del bilancio, quindi sono la conseguenza di questi dati che ora ho inserito con il dataset, ma che se vogliamo veramente o esercitarci per capire come funziona questa web app e come funziona il bilancio, o metterci quelli veramente reali dell'azienda, li dovremo inserire da qui, dati reali, come vedi ci sono pochissimi campi, sono 15 campi da compilare dove non c'è niente da inventare perché questi sono tutti dati che si trovano nel bilancio.
E qui ci sono i dati simulati. Se io all'inizio dell'anno voglio inserire questi dati simulati, poi vedo alla fine dell'anno di quanto si scostano i valori in positivo e in negativo, e quindi capisco se sono stato in grado di fare delle buone previsioni. Poi questa è la scheda dei confronti. Come vedi, le i le trovo dappertutto, perché in qualunque momento mi può far comodo andare a vedere, perché magari in quel momento non me lo ricordo, che cos'è il ROE, e magari andarla a cercare anche su Google, perché cliccare su quei pulsanti popola subito la scheda, la casella di ricerca in Google, e mi dà subito dei risultati utili, esempio di calcolo del ROI per esempio, e vado a studiarmi magari più approfonditamente quell'argomento. Quindi ci sono anche tanti strumenti con cui si può approfondire, in particolare poi lo strumento ricerca, che vedremo in un'apposita lezione, che è veramente uno strumento interessante e potente per approfondire qualsiasi tipo di argomento. Poi abbiamo la scheda report, nel senso che in base all'anno dei KPI che abbiamo selezionato qui, ne potremo selezionare anche un altro. Come vedi, qui ha cambiato colore, qui è diventato rosso perché questo valore è critico nell'anno 2024, mentre non lo era nell'anno 2025. E in base all'anno KPI che abbiamo selezionato qui nella dashboard, qui ci fa un report che ci presenta tutti i valori di quell'anno dei KPI, e poi ci fa anche una relazione. Qui c'è un altro strumento interessante, perché io poi posso andare qui a cliccare su sviluppa e in pagina, dove io ho preparato un prompt per l'intelligenza artificiale, Gemini, GPT, Copilot, qualunque strumento di intelligenza artificiale, con tutto uno script molto articolato, e sotto poi automaticamente il sistema ci mette tutto il testo del report, di modo che io poi, quando lo vado a incollare, già c'è scritto anche di creare un file Word da scaricare, tutto impostato in un certo modo, con il testo giustificato, con gli accapi quando si cambia argomento, eccetera. Ma anche questo lo vedremo nel dettaglio. Da qui posso vedere tutti i valori critici e le azioni che mi sono suggerite di intraprendere. Ecco, qui ci sono tutti, 2024. Poi, se io vado avanti, qui c'è selezionato anche il 2023. In pratica io da questo pulsante posso selezionare gli anni, prendo solo il 2024 e trovo 17 criticità per il 2024, oppure posso andare a selezionare le criticità su un determinato indicatore, e mi dirà gli anni in cui ci sono le criticità su quel determinato indicatore. Per esempio, su questo ce n'è una soltanto nel 2024. Prendiamo il ROE. Qui invece ce n'è una nel 2024, una nel 2023, una nel 2021 e anche una nel 2020. Anche questo lo vedremo approfonditamente. Un'ultima cosa, anzi due, le impostazioni. Quindi qui, anche qui come al solito, possiamo aprire la scheda relativamente, in questo caso per esempio, all'indicatore copertura oneri finanziari. Qui io vengo a configurare delle soglie in base alle quali il valore dell'indicatore secondo me è critico, da attenzionare o buono. Ecco, in base a questi valori, poi dall'altra parte, se dai dati di bilancio emergeranno certi valori degli indicatori, è in base ai valori che ho messo qui che l'indicatore verrà ritenuto buono, da attenzionare, o critico. Se abbiamo visto che, se è critico, poi viene fatto lampeggiare in colore rosso e compare la i qui accanto, per avere tutta una serie di suggerimenti e andare a risolvere la criticità. Poi c'è un'ultima cosa, questa la faccio vedere soltanto veramente in modo flash, perché è complessa nel senso che è fatta e articolata in più sottoargomenti, non che è difficile.
che è quella relativa agli indicatori macroeconomici, perché quando io analizzo gli indicatori di bilancio e sulla base dei risultati che sono emersi devo andare a programmare la strategia aziendale nel medio-lungo periodo, non lo faccio in modo avulso dalla realtà, devo avere conoscenza di determinati fatti, e quindi qui ci sono gli indicatori macroeconomici. Io potrei esportare all'estero oppure potrei voler consultare gli indicatori macroeconomici soltanto dell'Italia perché lavoro soltanto in Italia. Queste cose sono soltanto per le grandi aziende? Assolutamente no, perché potrei avere una ditta con 5 dipendenti dove produciamo i portafogli e li esportiamo in Italia o li esportiamo all'estero. Magari è importante sapere se nel paese dove li esportiamo c'è un rischio di riscossione, perché c'è una crisi geopolitica in corso, perché c'è il debito pubblico alto e quindi c'è una morsa fiscale sempre più pressante. Ecco, da qui si possono ottenere tutta una serie di informazioni. Io anche qui ho previsto un set di dati dal 2020 al 2024, questo sta fisso perché i dati sono veri, sono presi pescando dal sito della Banca Mondiale e quindi possono essere consultati in qualsiasi momento, ma possono essere anche filtrati ed esportati soltanto quelli che interessano. Faccio vedere rapidamente singolo paese, io vado a scegliere un paese, scegliamo, no, Aruba, no, scegliamo l'Australia, avvia l'analisi. A questo punto parte l'analisi macroeconomica, cioè il sistema è programmato per andare a cercare sul web tutte le informazioni possibili e immaginabili sull'Australia e alla fine produce delle schede, come ora vedremo tra qualche secondo, delle schede informative con gli indicatori macroeconomici. Ecco, come si può vedere qui, trova gli ultimi valori disponibili. E qui anche in questo caso abbiamo i numeri, perché poi gli indicatori sono dei numeri, quindi poi i numeri si commentano, ma non devono mai essere una frase o un concetto. Sono un concetto, ma che deve essere rappresentato con un numero per vedere se rispetto all'anno prima è aumentato o diminuito. Quindi ci sono tutte queste schede e qua giù in fondo ci sono anche i siti alle agenzie di rating e al sito della Banca Mondiale. Vado un attimo a chiudere qui, ti faccio vedere lo storico, poi chiudo questa lezione che già si è protratta oltremodo. Qui io per esempio posso andare a selezionare 4 anni, posso selezionare l'Albania e posso selezionare, per esempio, dell'Albania, voglio vedere l'andamento del prodotto interno lordo. Ecco, da qui vedo l'andamento del prodotto interno lordo e quindi io qui posso esportare soltanto quello che ho filtrato, oppure potrei esportare tutto lo storico, quindi tutti i dati che ci sono in ordine a tutti questi indicatori, a tutti questi anni, per tutti i paesi del mondo e per tutte le aree geografiche del mondo. Quindi vado a chiudere la maschera e vado a chiudere anche questa lezione. Ti aspetto nella prossima dove presenterò questa web app con l'interfaccia in inglese per chi non parla italiano e poi dopo ovviamente tutte le lezioni saranno con l'interfaccia dell'app in italiano per facilitare le mie spiegazioni. Ti aspetto nella prossima lezione. Ciao!